Per ognuno di noi arriva un momento della giornata in cui ti fermi e cominci a pensare. C'è chi ripensa a qualcosa che gli è accaduto, a come gli è andata la giornata. E poi ci sei tu, che ripensi a qualcuno. Qualcuno che ti manca. Ti manca il suo sorriso, che ogni volta che lo vedevi ti faceva sciogliere come neve al sole. Ti manca la sua risata contagiosa. Ti mancano le notti passate insieme a chiacchierare di qualunque cosa. Non importava cosa, ma l'importante era stare insieme. Sia nei momenti belli che nei momenti tristi, quando aveva bisogno di te. Ti manca addirittura la sua dolce voce mezza addormentata, che ti diceva quando le stavi dando la buonanotte, ancora 5 minuti, e tu pensavi, anche se è tardi, come faccio a dirle di no? Il tuo tempo era il suo tempo. E l'unica cosa brutta di tutto ciò era che con lei le ore passavano troppo in fretta, mentre senza di lei passavano troppo lentamente, nell'attesa di sentire di nuovo la sua voce o di rivedere il suo volto. Ci sono casi in cui non sai come andrà a finire. Nel peggiore delle ipotesi, tutto questo rimarrà solo un ricordo. E prima o poi, sia tu che il tuo cuore, dovrete farvene una ragione. Dovrete andare avanti, anche se dentro di voi sapete che quella persona non la dimenticherete mai. E allo stesso tempo, sperate che anche lei non vi dimentichi mai. Oppure potrebbe accadere che quella persona, con il tempo, potrebbe rendersi conto che le manchi davvero e che ti vuole nella sua vita. E sa che se dovesse ricomparire, tu non la manderesti via. Ed è così che quando meno te l'aspetti te la ritrovi lì, davanti a te, con il cuore a mille, tremando dall'emozione. E senza dirle una parola, le dai un bacio, l'abbracci forte per un tempo interminabile e solo dopo tutto questo le sussurri all'orecchio: mi sei mancata. Insomma, quando qualcuno ci manca, si soffre, si versano lacrime, ma anche la mancanza di quel qualcuno fa parte dell'amore. Perché anche questo significa amare. Everybody knows.